Prego. Grazie. Io credo che oggi c'è un momento di commozione ovviamente degli 85 anni che ho sono diventati 38. Abbiamo questo effetto da matrice. Sì, il cervello mi dà 28 di età, ma quando comanda sotto, da sotto da tu si scende. Non posso fare, come vedete, tutte le cose che vorrei fare. E questa cosa per me ho raggiunto una cosa straordinaria, perché Napoli mi ha dato non solo la nascita, ma lo sport che mi ha iniziato. Una cosa bellissima che mi ricorderò sempre, che c'è un paesino di Seiano che sta di fronte qua a Napoli, c'era Ninuccio, che quando io a 4 anni e mezzo mi ha portato a mare, e mia moglie, mia madre, il papà, tutti quanti dicono papà, e Ninuccio ha fatto un mare, e questo sta bene, stavano là e non volevo fare. E questo, da lì ho cominciato la mia partita dello sport che ho fatto. Sport ne ho fatti moltissimi, anche al di fuori di nuovo pallanuoto. Io ritengo che è il valore della gente che mi dà oggi, mentre i film mi hanno fatto famoso, ma mi hanno fatto famoso perché tutti quanti vogliono fare quello che facevo nei film, perché ci avrà qualcuno antipatico che gli devono menare. E allora invece io, il mio sport, quello che ho fatto, quello mi ha dato veramente l'età meravigliosa che ho raggiunto con questi ricordi magnifici. E vi dico a tutti voi che Napoli ce l'ho dentro da sempre, perché per me è qualche cosa di superiore a ogni cosa.